Salve a tutti! E allora ci andiamo a trovare con due serie di testate della 106 e della 206. Quindi in questo caso vanno a cambiare sia un po' l'impostazione della camera, con le valvole della 106 leggermente superiori, ma con un diametro più piccolo. Invece queste della C2 sono leggermente più ribassate le sedi, proprio per avere più appoggio della valvola, nella sede valvola, e poi la valvola si ritrova leggermente con lo scello più corto per avere anche il regolaggio della parte dietro dove c'è la punteria idraulica, che in questo caso poi qualcuno va a modificare giustamente con la punteria meccanica. Andiamo a fare, visto che ho la possibilità di usufruire di questa testata che è spaccata in questo caso e andava a perdere olio, quindi risaldare, perdere l'allineamento, mi è stata data per andare a fare questo tipo di controlli. Quindi in questo caso possiamo fare sia il confronto diretto con i condotti originali della 106 e della 206, che in questo caso poi è quella che andiamo a sviluppare un po' con i corpi farfallati e altre modifiche che farò vedere poi più avanti. Ma nello stesso tempo utilizzeremo questa testata pure della 206, che a livello di condotte di aspirazione non sono state rovinate, perché in questo caso questa testata andava a perdere più di 30 cavalli proprio perché lo scarico è stato lavorato molto abbondantemente, quindi è uscito fuori misura. Se andiamo a vedere, lo scarico quasi è più ampio dell'aspirazione. È stato fatto una lavorazione molto ampia di uscita, andava ad avere il riflusso all'interno e quindi non andava nemmeno a lavorare bene, quindi troppo spazio qui all'uscita e non andavo ad uscire nemmeno dal collettore, quindi i riflussi andavano verso l'interno della camera. Però lo andiamo ad utilizzare proprio perché l'aspirazione, qua in precedenza ne avevo lavorato due, ma andiamo a fare una serie di lavorazioni proprio per vedere anche con delle sete con l'interno diverso, quindi anche ribassato per dare un po' di agevolare il flusso ad uscire diversamente. Vediamo come si va a comportare questa in confronto, diciamo, lavorando poi questa con il confronto del 106, che in questo caso questa è lavorata ma non ad un massimo di livello, proprio perché poi vanno a cambiare un po' le tipologie di abbraccamenti che si vanno a montare, ed è inutile andare oltre certe lavorazioni perché ne va a perdere di velocità di riempimento a livello di cilindro. Quindi andiamo poi ad avere uno svuotamento, quindi il motore girerà più in alto e se non abbiamo le gambe adeguate andiamo a sfruttare un po', a perdere un po' quello che dobbiamo utilizzare nel motore. Quindi in questo caso questa ci servirà poi lasciare un condotto originale, uno con diversa lavorazione, altro anche in questo caso andiamo a fare una modifica di ribassamento della camera a livello anche come profondità di sede, proprio per vedere se abbassando e andando a mettere la valvola che sarebbe del 206 e quindi avere una sezione diversa come passaggio, andiamo ad avere lo stesso tipo di riempimento. E calcolando anche qui questo spighettino della testata che ha una geometria diversa rispetto alla 206 che è stato tolto, proprio anche in questo caso andrà a fare spinta sul pistone a livello di combustione. Questo lo agevolo in un altro punto di vista, proprio per un'area di switch superiore, però dobbiamo vedere se lavorando su questo qua, su questo triangolino, andiamo ad avere un miglioramento di entrata. E in questo caso, visto che poi se dobbiamo fare pure una valutazione con una valvola più ampia,
dobbiamo per forza di cose andare ad allontanare il materiale dalla valvola stessa, che ci porterà ostacolo nel poter entrare, vedete? Quindi non abbiamo più quell'entrata di flusso che ce lo va ad avere questo qua come ostacolo. Quindi valuteremo questo nel discorso della lavorazione della testata. In questo caso questa è già finita e ripeto, anche sulle sezioni dello scarico faremo diverse misure per vedere se creando un venturi oppure andandolo a togliere ma utilizzando la battuta come scarico più ampio, e in questo caso nelle sedi originali abbiamo più possibilità come margine di spessore di utilizzare lo scarico anche qualcosa di come valvola più ampia, o andando a vedere di modificare almeno il discorso della sede valvola, valutare se andrà a lavorare meglio. Quindi faremo questo tipo di comparazione con diversi proprio tipi di lavorazione nei vari cilindri, proprio per avere un riscontro diverso e vedere poi alla fine quale sarà quello più utilizzabile nella maggior parte delle esasperazioni di lavorazione. Quindi questo andiamo a valutare un po' anche in questo caso prima di andare a fare il completamento di questo tipo di testata. Ok, quindi questo è quello che voglio portare avanti. Vediamo nel prossimo video quando avrò completato un po' tutte le varie prove, anche perché, ripeto, ora faccio vedere un po' quello che andiamo a utilizzare qua. Qualcosa si va a vedere, vediamo. In questo caso già c'è una piastra di distaccamento delle temperature tra la testata e il collettore che andiamo a montare sopra con i corpi farfallate che poi verranno utilizzati per fare la prova in questa testata. Sul discorso delle lunghezze invece delle trombette poi verrà un po' calcolato sui giri che si avranno di utilizzo del motore in base alle gambe che si andranno a montare. Questo sarà un po' valutazione poi dopo, quindi accordare la giusta lunghezza per i giri che si andrà a sviluppare su questi corpi farfallati. Quindi a livello di flussaggio andiamo soltanto a controllare quale dei due, oppure il comportamento che avrà il corpo farfallato sulla testata, al di là che poi le due trombette non porteranno nessun ostacolo, poi vediamo, perché giustamente un po' nella lunghezza qualcosa andrà a perdere, ma sarà poi l'accordatura dell'utilizzo del motore ad essere un po' la scelta obbligata sulle due trombette. Quindi lo andremo a vedere poi dopo. D'accordo, ci aggiorniamo al prossimo video.